Ren, Ren, dove vai? Vado a Charleston, torno a casa mia. Ti prego, ti prego, portami con te. No, ne ho abbastanza di tutto. Cerco la pace. Vedrò se la vita può darmi ancora un po' di serenità e di dolcezza. Tu sai cosa in te. No, so solo che ti amo. Questa è la tua disgrazia. Oh, Ren! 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 Se te ne vai, che sarà di me? Che farò? Francamente, me ne infischio.